questo scrittore madonna no? ah si ragazzi c'è davis no? bene ragazzi questo sarebbe il continuo della live di minecraft allora e come vedete l'inizio mentre carica grazie a tutti è sì sono una brava persona io eh lo so ragazzi david è morto david non parla più ragazzi se è offeso allora mettiamo questo la cassetta lezza Proprio con dentro l'olio Zozza sudicia Che puzza Madonna Ah questa tizia con la mascherina Con dietro scritto scizzi Mi sono affesa Moshitzi Allora Oh per un attimo ho letto Dopo Tipo ti sei tagliato la gola Una cosa del genere ho letto Nella descrizione di un perk Forse ho sbagliato Non lo so così al volo mi è venuto a leggere Ti sei tagliato la gola Dopo esserti tagliato la gola Non lo so Mi è venuto a leggere un perk Ragazzi non fraintendete Vediamo Lunghi Sapere stare al mondo Ragazzi questo perk legge Lunghe notti all'aperto Ti hanno insegnato a fare tanto con ciò che hai Cioè nulla È solo una giacca con dietro scritto scizzi Che vuol dire merda Merdoso E come vedete anche il perk C'è scritto scizzi Cioè che è merdoso anche il perk Reduce il tasso di consumo Della carica di un oggetto Del 15% Per te e per i tuoi alleati In un raggio di 8 metri Se esci dal raggio Questo effetto persiste Per 15 secondi È shit z Questo perk È shit z Lo dice Lo dice proprio il nome L'icona del perk Shit z Shit Porca miseria David vuoi parlare E descrivere questo perk anche te Come per te Scizzi Cioè mi pare ovvia no Mi pare ovvia la descrizione no La L'aggettivo usato ecco mi pare ovvio Shit z Adasabude Se chiamo questo Oddio questo Peroni Pero Pero Peroni No aspetta Ho letto bene Gato agghiacciante Gato agganciante Agghiacciante Ebbene possiamo dire Nel nuovo evento Che sicuramente lo sapete tutti Ad Astra Esplora nuovi regni Nella prossima avventura Spin off Chiamata Hilly Billy Space Program In arrivo Su un pendio Proprio vicino A te Lewis Programmatore gameplay Vi lascio commentare a voi Questa cosa In uno dei primissimi effetti Sono agghiacciante E metteva Dei disgustosi versi Diconati Mentre caricava il potere Anche se in senso positivo Quei versi erano letteralmente Rivoltanti Talmente tanto Che alla fine Fummo costretti A scartarli Come uno che si strozza Probabilmente Allora Vediamo se troviamo Quella corona Di shit z Mamma mia Quella shit z Corona Quindi quella Corona Merdosa No non è Brutta Bella A me piace Cosa è Non arriva Certo altro Mi viene da sentire Il rumore Di quando ti avvicini Tipo qua Appena di sopra Forse Qua che roba è Ah Sabbo del gancio No Non mi interessa Ecco Ho ferito uno Mi sa che è Myers Perché Alizio Prima che l'avesse ferito Non c'aveva Gli eraventi Delle entità Che si muovevano Quindi Qua è Myers Un killer Furtivo Pochi auguri A te Pochi auguri A te Pochi auguri A te E il totem Non ce l'hai più Terra maledetta Ah no Spirito Maledetto Ma non Avete un attimo L'ho sentito Pochi auguri Non mi si muove So che Stare qui sotto È poco intelligente Però Non credo Pensi Che Sto qua sotto No Bene Ingenie intanto L'hanno fatto Poi ancora Non ho trovato La mia Corona Voglio la mia Corona Ragazzi So che adesso Sembro un gay Però Provo a rendere Più Felice Il tutto Ecco Guarda Guarda dove ho fatto il tunneling Guarda Ecco Disgusting Paneling Ecco Il Disgusting Va Dai C'è Cosa Da Attraverso Quello Va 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 Eh Va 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 Ecco Fa Il Tunneling Proprio Il Disgusting Va Il Mio Culo Adesso Quello Di Peroni Non Ne Ne Frega Più Bene Ti Sono Piaciuti I Due Schiaffi Sono Piaciuti I Due Schiaffi Eh Mentre Mi Facevi Il Disgusting Ti Sono Piaciuti Ci Avrei Tirato Un Colpo Però Ce ne ho Tirati Due Questo Con L'estintore In Mano Stato E' Morto Lo sa Cosa Faceva Con L'estintore In Mano Non Me Lo chiedete Il Problema Adesso Che Ci Affrigge Di Più E Che Non Possiamo Curarci Perché Sto Con Sta Grulla Che Gli Puzza Il Naso Vorrei Dire Un'altra Cosa Voglio Essere Family Friend Gli Puzza Il Naso Oh Vieni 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 Steve Steve Manco Steve Steve Vieni Che ti Curo Adesso Però Te Curi Me Va Bene Io Ho Curato Te Adesso Curi Me Ok Steve Madonna Se La Senti Così No Senza Immagine Grafica Ma pure Con L'immagine Sembra Una Scena Porno Cioè No Non mi ha Curato Curami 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 Stronzo Curami Bene Mi ha Curato Adesso Andiamo a Cercare La Corona Cioè Lo stavo Già Facendo Però Allora Adesso Devo Vedere Bene Quello Agganciato No Non l'ha Presa Nessuno Perché Il killer Non ce l'ha Questi Non ce L'hanno Ce ne Sono Le varie Due O tre A partita Cerchiamo Qua Potrebbe Essersi Esplonata Qua Che vi vorrei Far vedere Com'è Vabbè Tanto Per alcuni Personaggi C'è Loga Insomma Vi faccio Vedere Il personaggio Perché Personaggio Con la Corona Purtroppo Il laboratorio Per trovare la Corona È stronzo Perché Non è un laboratorio È un labirinto A me È più che un laboratorio Mi pare un labirinto È un labirinto Là sopra Ci abbiamo Visto Tanto Che Si vengono Buttati Giù Vabbè Sentite Lasciamo Perdere La Corona Madonna Che Culo Che Culo Che Culo Ragazzi Miei Che Culo Trovi Questo Bitistallo Questa Corona Il gioco Almeno La definisce Corona Però Adesso Non lo so Se Io La definisco Più Aureola Più Corona Eh Cosa Da quella Distanza Sì Certo Questo È Legale E' Cosa Cold Dead Cold Dead Cold Dead Cosa Cold Dead Dead Ma Si Doi Coglioni Sono Morti Cosa? Perché sono morti? Oh ragazzi Perché sono ricchi e morti No Dai Questo è lo segno Niente, commenti Dai, che mi do a capare? Prova a fuggire o mi vieni a salvare? Eh, vieni a salvare Ma vaffanquilo Mi ti beghi Ma che è questo stronti? Ma che cazzo Chiudi begga Cirelimi a salvare, guardami là Come si chiama? Manda 9 ibo 5 Sì, sì, fai no a noi Io ti segnalo Sto davanti alla botola Ma guarda che figlio di... Ma tu... Mi far parlare, non mi far parlare Sennò... Allora, mandlbo Allora, segnala Questo pure lo segnaliamo Perché non è possibile Da quella mia distanza E mi ha preso Bene Si va a cercare una nuova partita Poi il laboratorio Come mappa Come mappa Io la odio proprio perché A parte che ho il labirinto Poi è stronza Come mappa Pure The Game Però The Game Qualcosa Ci capisci di più Aggiorni applicazioni Manco aggiorna L'applicazione Aggiorni applicazioni Per usare Le funzioni Chiese Ci devo aggiornare Dead be the light Dead be the light Ehm... Chiudiamo a...